Du-uah-pa-duh-wa-su-bi-duh-bi-duh-ba-duh-fa-duh-wa-su-bi-duh-bi-duh... Scorga portai... Per punto ho trovato te Col vento così forte Non dirmi buonanotte Soltanto per stasera Amo vecchia bollina Esce solo una cena O meno una favela Ciao Nino Vi stiamo per fare il video Dal Messico Siamo in uno stupendo villaggio turistico Ti volevamo solamente ringraziare tantissimo Perché ci hai fatto passare Un matrimonio da favola Poco come l'abbiamo sempre pensato E sognato Ti ringraziamo per tutto Un grosso abbraccio E un saluto dal Messico Ciao ciao A presto